Allora, oggi volevo fare un piccolo resoconto di quello che faccio online e delle cose che ho capito in questo periodo. Un anno e mezzo fa ho deciso di mettermi online e di cominciare a metterci la faccia, a raccontare cosa voleva dire essere una seconda generazione, sempre tra virgolette. Non è un termine che mi fa impazzire, però fa capire. E soprattutto una seconda generazione dalla pelle nera. Ho deciso di raccontare questo perché penso ce ne sia bisogno, no? Quello di raccontarsi e rappresentarsi in qualche maniera. Poi stare facendo sempre la ricerca della mia identità e cose del genere. Sono finito anche a parlare di Eritrea perché ho vissuto gran parte della mia vita qua in Italia, però di base comunque sono eritreo, quindi ho cominciato a studiare la storia, la situazione attuale e ho cambiato anche la mia idea rispetto a quello che ho sempre pensato. È un argomento a caldo, quindi mi sto occupando parecchio di Eritrea. Però mi piaceva fare il punto della situazione in generale. L'ho già detto altre volte, io quando ho iniziato quello che mi aspettavo era soprattutto quando parlavo di seconde generazioni, dell'essere cresciuti qui, quindi di conseguenza essere anche italiani, queste cose qua. Sono rimasto spiazzato perché mi sono accorto che il problema non so, almeno per la mia esperienza, non sono i razzisti. I razzisti sicuramente sono un problema, però non sono, secondo me non sono il più grande problema. Perché? Perché quando parli con un razzista, può essere violento, non violento, parlo solo dell'idea per adesso, non parlo del modo in cui esprime il suo razzismo, però parliamo solo dell'idea. Quando parli con un razzista ti sta dicendo delle cose molto chiare, è un messaggio con cui puoi approcciare chiaramente, cioè nel senso... E fin dove sono parole per me non è mai troppo un problema, fin dove sono semplici parole o semplice espressione della propria idea. E quindi è una cosa che riesco a affrontare abbastanza bene, anche perché se uno è nero ed è cresciuto da ste parti ne avrà incontrati, cioè ci hanno fatto scuola, quindi non so quanto loro conoscano noi, ma noi conosciamo bene loro e le dinamiche delle loro menti, quindi non è difficile avere a che fare con un razzista per chi è cresciuto qua. La cosa inaspettata è che alla fine mi sono ritrovato a avercela, tra virgolette, comunque avere da dire con gli antirazzisti, perché spesso non sono logici, perché spesso è quasi un culto spesso, nel senso che per loro sei da difendere, ti abbracciano, sono lì che ti abbracciano e non ti fanno respirare, ti vogliono difendere dalla qualsiasi, sono sempre lì pronti, non a capire la tua dimensione, ce ne sarebbe bisogno, non parlo di tutti, ovviamente, sono sicuro che chi non è così non si sentirà neanche minimamente toccato da quello che sto dicendo. C'è tutta una situazione da capire, però li vedo troppo occupati a far finta o credere di aver capito tutto e spesso ti tolgono la parola perché spesso sentono di saperla più lunga di te rispetto a quella cosa, quindi è frustrante. Comunque il problema vero secondo me è questo, perché alla fine l'altro ti odia, te lo dice ed è secondo me più sopportabile. Quello che non sopporto è che uno poi alla fine parli a nome mio, visto che noi apparteniamo a una generazione dove molti di noi sono anche cresciuti qui, quindi possono parlare, cioè senza problemi, non c'è nessun problema di lingua, anzi viviamo fra due mondi in qualche modo, quindi sappiamo fare bene i ponti, è la nostra identità quella di essere un ponte fra una cosa e l'altra, perché noi siamo costruiti su due cose. Il succo è che molte volte ti tolgono la parola e l'avevo notato, l'avevo anche detto forse in qualche video. Invece quando ho cominciato a approcciare all'argomento dell'Eritrea, quindi a studiarmelo e tutto quanto, come dicevo prima, ho cambiato idea rispetto alle mie idee, mi sono messo anche a parlare online, no? Che l'Eritrea di conseguenza l'Africa, io quando parlo di Africa in realtà voglio parlare di Eritrea alla fine. Quella di Africa è un'immagine forte che cerco in tutti i modi di annientare, cancellare, di sminuire il più possibile. Perché rappresenta me, rappresenta la mia gente, rappresenta un continente intero, ma non è un immaginario gestito da noi. Quindi c'è questa cosa che mi dà fastidio, che anche in questo argomento alla fine ti ritrovi a essere un pupazzo e c'è l'africanista di turno che parla per te e se tu gli dici qualcosa non gli sta bene. Per esempio ieri ho avuto a che fare con uno che mi ha scritto su YouTube e li sgami subito perché vivono su un piedistallo e in più hanno un po' di frusta al rispetto. Per esempio io sono eritreo, parlo dell'Eritrea, l'africanista gli gira le palle se non dico la sua stessa cosa. Perché? Perché è come far di lavoro il ventriloquo che ha il suo pupazzettino in mano. A un certo punto il pupazzo si gira verso il ventriloquo e gli dice: ma mi levi sta mano dal culo? E quello non te la può levare la mano dal culo perché lui mangia facendo quello.
lui ti infila la mano per professione. E secondo me è arrivato l'ora di parlare in prima persona, di metterci anche la faccia e di dire a certe persone che parlano spesso di Africa: levami quella mano dal c***o. A me sembra anche che sia una richiesta abbastanza ragionevole, no? Vi lascio in descrizione un articolo di Danilo Di Corvaria che parla di questo, di africanisti e cose così. Non vi fate impressionare dal fatto che è lungo, perché in realtà è lungo ma non è noioso, e secondo me spiega bene questa cosa qui del ventriloquo. Alla prossima!